Si abbassa il pezzo Quello che giù sta là Non so che cazzo c'ha Secondo me è il baglio all'itro vita C'è il crew take off C'è il crew take off Un momentino appena Mazzito un po' vedo No, sono qui In particolare Quinta benzina E' il primo Un po' è il tuo Un po' è il suo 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 Il parcheggio Lo vado a chiunque Il piazzale grosso Pienesci L'uomo E poi la molla Quella di fronte Con il piazzale Viene un po' è il suo L'uomo In un po' è il suo L'uomo E la macchina E la macchina Cosa parte la tua parte, non è una pagazione. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.